perro se io cambio abilità tengo questo manca, avete questa, questa, sono il ninja il mio progetto lo trovo inutile, è molto meglio ah no, non me lo fa fatta, vai andiamo e ora finalmente secondo boss del gioco all'emma Cos'è? Ma è esatto una qualcosa Per virgine O magari Per satisfazione E' appunto E' mi sa che non gli fa in niente E' stato un gladiator Non è come te E' troppo ha cambiato Eh, cosa è successo? Non lo so Allora, qui abbiamo Oh, oh, oh Mi sa che devi star fuori dal cerchio viola quando compare Eh, lo so, sai Attiva quella roba di... Eh, se muove, si muove lui arrivare Oh, via, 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 via Bravo Fallo a rimanere qua dentro Ci penso gli infatti Vieni qua Cioè, ma si può... Possibile che il boss si avviene Vai via, vai via, vai via Sparisci di lì Oh no, ce l'ha stato Ah, io sono quasi morto So per quale motivo Dove è la vita, dove è la vita? L'altra parte deve essere Ma cosa mi segue? Ma cosa mi segue? Prenditi la cosa E' di qua, vieni Ah, penso io a lui Ok, sono vivo Per miracolo Cosa? Perché sono morto? Prendi, resisti Oh, cazzo Vatti a prendere la vita Allora, levatevi dalle palle Grazie Oh, oh Questa non ci voleva Occhio Tranquillo 8 secondi Occhio Ma porco Ma un piede dentro ancora Un piede solo Tutta tua Vai Vai via Ti aiuto, Goccio Al coso No, gli spawner Malefici Troppi Troppi Si spade la palla I know all of your tricks I taught them No, sono morto Resisti, presisti, presisti, presisti Nooo Resisti, prendi vita, prendi vita Vieni qua, vieni qua, vieni qua Eh, qualche cazzo succede? Oh, ma che Ma che Oh Un'imboscata Ora sappiamo che non è il livello ad essere difficile E' il gioco che è impossibile Prego Stai clear Pubblico Pubblico da casa, fate qualcosa Porca troia, si ma io sono già metà vita, no Scusate, sei inchiazzato ancora di più Vieni qua Occhio, Pruitt Oh Bastardo, vieni qua No, che scappa come una madonna No, come Con lui devi prendertela Ma no Stai away when he uses his curses on me Stai to life A simple spell for the lives of me Alla vita, alla vita Stupito Bello, io sono esploso in mille pezzi No, sono fitto in mezzo al cerchio E' il maligno Guarda, guarda, guarda Guarda Questa è successo Ruin, puoi tornare Diamo appruzzo a vita Vita, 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 vita Non è mia vita Oh, c'è una parola che esplode Hanno esplosato Dai, ma che cazzo Esplosa su di me Mi ha fatto volare via Da cerchio della vita Ma Guarda, è la sfiga proprio Guarda che è un R dentro il cerchio della vita No, c'ero Prendemente ero lì Niente, Isaac Isaac, bisogna chiamarli Non c'è niente da fare Chiamiamoli Pronto, Simo, mi senti? Abbiamo bisogno di te A più presto Ti prego, ti devi dare una mano Simo Simo, mi senti? Simo? Ok, non ce l'abbiamo fatta E quindi abbiamo chiamato in aiuto Simone Che sarà il nostro ghiacciolo Simone, qualcosa da dire in particolare Cosa faremo per salvare Per salvare Il nostro gameplay Dalla sconfitta Ok, perfetto, andiamo È stata una spiegazione molto, molto Compressiva Esatto Ah, spieghiamo a Simone Spieghiamo in poche parole Vado a cosa succede adesso You kill the chamber guardian Ah, che se ne ho sentito se faccio Oh, spieghi un attimo Che devo abbassare un po' il volume Perché è veramente Svegli, vedi, diciamo una cosa La pallina Eh, lo so La mia pallina No, merda No, merda No, merda No, non ce la faccio Cazzo Dove se lo vedo Dai, so per arrivare No E' impossibile C'è, questo Gioco è tuttamente impossibile Veroge, veroge Prima che spawni la gente Ok, adesso facciamo fuori tutte le clessidre che vediamo Ah, aiuto Merda, mi ha incongolato la statua Oh, porca puttana Via, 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 via Oh, perché tutti i miei Oh, sai la corrente Prendi la palla Eh, ma mi arano Ma mi arano Perdo, adesso ho anche me Ah, devo cambiare abilità Abbiamo abilità Prima di Y C'è quella che vi cura Proviamoci Niente Non ce la facciamo Tutto quello che vogliamo provare Non ce la facciamo E poi dicono che questo gioco Che è più facile Vedi, questa è un'aura Sì Sì, sì, sì Però l'aura è di 5 metri Quindi, so Sì, proviamo Allora Questo lo so Sì Sì Ma io sono pronto Vai Vinceremo stavolta Ok, anche Siamo sicuri ormai Battino R Ok No, no Quella non è Barra Rattro bassa Rattro bassa Vediamo come Stavolta Sì Rattro bassa Rattro bassa Rattro bassa Rattro bassa Lienti straveloce Rattro bassa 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 Metto dentro il viaggio E' una roba Stabile Stabile Prendiamo La corrente La corrente La corrente Ah, c'è una clessidra È vero Sì, sono due Vai Rompila allora Se riesci Perché? Aiuto Buono, rotto È tornato È tornato Dai, si sta calmando La situazione Se facciamo passare La corrente Qui Ok, cazzo Ok Ok, è calma Ci manca una clessidra Occhio che lui fa Le scritte dei Masuele Porca puttana La cazzo di statua Ce l'ha solo con me Mi siete ragazzi Che è il sabbio Proviamo Occhio, occhio Pegli la palma Dai, dai Oh, c'è la statua La spalla è strade Aia Dove sono? Ah, sei là Sei là sopra Priz, sei vivo? No, arrivo però Cinque Quattro Tre Due Oh, cazzo Ok, sei morto No, no, sono morto Ecco, Priz è vivo Priz è vivo Scappa, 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 scappa Scappa, scappa Bello Sono tornato in vita Per esplodere insieme Alla palla Vieni da me Ti mi son curato un po' Qui Puro Vai Quanto curi tu Puro e allontanissimi Occhio Pettiamo Proffi Arrivo, eh Però portate la palla Nuno con sicuro Pallina, pallina Tre Due Uno Vai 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 Oh, maia Oh, maia Stifo Mi sa che arriva un'altra volta Ah, ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah, ah Ok, andiamo a prendere vita con la pallina Con la pallina, andiamo viva Dai, che bisogna andare E' qui Prenditi la pallina Mi ha preso, mi ha preso Prezzo, prezzo, prezzo Prezzo, prezzo, prezzo Ok, che esplode adesso la pallina, eh Eh Ok, vita Ecco da me, prendiamo la pallina Chi sai, pruizza Sì Dai, pruizza Merda Merda Sì Vediamo anch'io Bella, bella Vai, vai Vai, vai Dai, ce la facciamo Dove stieni qua, dove cazzo credi di andare? No, ancora mi ha preso No, ancora mi ha preso Prendila, prendila Prendila Merda Mi ha ucciso Ancora È arrivata che il sito, no, no, allontanatemi da lui Non tento Ah, io sto pallina, pallina, pallina Beh Prendi tu, prendila, prendila pallina Usando la correnta Vai, correnta, correnta Esplode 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 8 7 6 5 4 3 2 1 Dai, pruizza Ce la puoi fare Vai che lo segno, l'ho segnato È segnato Boh, dai No, sono in trappola Ok, sono vivo per miracolo No, è morto Che filo di vita che c'è il boss Merda Sì Si Ah, no È morto da solo Sart è morto da solo Sart è morto da solo Io me l'ho detto, lo vincevamo Con il cui... con la cura È morto da solo il boss No, non ti credo Ha detto, vabbè, io ho ucciso troppa volte, vado via Ok Ho visto Esatto Yeeeh Menomane che l'ha fatto come il primo boss che è tornato si almeno non la fate come il trio boss vediamo quali sono le abilità secondarie non distruggere alcun santuario procreatore completa la sfida in due minuti ma si dai ciao vabbè la prossima chamber si è fin all'elgue guardate le skill della vittoria questa che fa la danza abbiamo anche nuova abilità la quarta abilità andiamo a vedere com'è il nuovo mondo andiamo a vedere il quarto mondo vediamo un attimo la nuova abilità la mia occhio mi pare che sia quella che mi fa volare questo è chirico cos'è che fa? ci muove i segni devi mettere la lascia che figata oh bello eh cosa ha fatto? è stato scurtato guarda posso volare guarda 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 ah no cosa fa? ah che figata quello è il quarto mondo e il terzo questo? no questo è il no non è questo è sotto mi sarà sarà quello dell'erba no mi hanno già fatto quello del primo quello no eh si ma questo qua questo qua della palude ah palude oh no ma che roba è? no i camponesi e abbiamo vinto signori va bene e questo è il quarto modo con l'alberino rosso bello bello bene ragazzi vi ringrazio vi ringrazio vi ringrazio di aver seguito questo video di Forst insieme a Isaac e suo fratello che ci ha raggiunti per aiutarci a sconfiggere questo dannato boss e se volete vedere ancora questo gioco in futuro lo faremo ancora e niente signori io vi ringrazio di aver seguito questo video di Random Cop ci sentiamo al prossimo video ciao a tutti bello ragazzi al prossimo video ciao ciao ehi tu hai appena finito di vedere un video di PRUIZ TV se vuoi divertite ancora a seguire pruiz e i suoi amici iscriviti a questo canale e ricordati di commentare e lasciare un mi piace se il video ti è piaciuto un saluto a tutti quanti